Faccio mal di testo. Parliamo della parola bond. Bond. My name is Bond. James Bond. La parola bond, usato come sostantivo, vuol dire legame, vincolo. Ok, però possiamo usarlo anche come verbo, che vuol dire connettere, collegare, anche con qualcuno. Infatti, to bond with someone vuol dire creare un collegamento con qualcuno, per esempio di amicizia. They all bonded while playing football together. Ok, quindi hanno creato questo legame di amicizia giocando a calcio assieme. Se invece lo usiamo come sostantivo potremmo dire The experience created a very special bond between us. Ok, quindi quell'esperienza, quella cosa che è successa ha creato un legame molto speciale tra di noi. All right. Grazie a tutti.